Ciao ragazzi, oggi sono tornato a Palazzolo di Sona nella stalla dei precursori, i Manzati, una famiglia che ha saputo fare del latte e quindi di una stalla una risorsa, perché sono stati i primi ormai più di 12-13 anni fa a inventarsi la trasformazione. Il latte che arriva da queste vacche vanno direttamente nel laboratorio per diventare gelati, formaggi e molto altro. L'ultima nata in casa di questi agricoltori è la mozzarella e Daniele, insieme a un altro Daniele, è il casaro. Grandissimo, 88. L'elasticità della pasta è segno di qualità. Esatto, segno di morbidezza della pasta. E quanto ci si mette a fare la mozzarella? Dalle 5 alle 6 ore. Quindi questo latte qua quando è stato versato? Quindi questa mozzarella è stata iniziata lavorata verso le 5 di mattina e adesso verso le 11 e mezza è pronta. Latte che arriva? Direttamente dalla nostra stalla. Quante vacche avete in lattazione? Una trentina. Tutto il latte viene assorbito qui quindi? Esatto, sì. Tutto viene usato da noi. Mozzarelle poi? Mozzarelle, formaggi, ricotta, stracchino, gelati. Quando si parla di agricoltura si sente spesso dire chilometri zero per enfatizzare la vicinanza tra la zona di produzione e il consumo. Allora, questa è la stalla dei Manzati con le vacche che stanno mangiando il fieno prodotto sempre qui. E qua sopra invece, su queste finestre che vedete al secondo piano, eccole lì. Lì c'è il laboratorio di trasformazione. Il latte arriva direttamente da qui a lì, un passaggio minimo, con una lavorazione pressoché immediata, così le caratteristiche del latte rimangono praticamente intatte. La trasformazione e poi anche il tocco di fantasia, ma lì arriva mamma Nadia. Nadia, ma le mozzarelle così vale bene adesso? Certo, estive sono molto fresche da mangiare a rondelle, anche il piatto unico senza altri piatti. Arricchite con cosa? Cosa hai messo dentro? Allora, ci sono alcune che c'è prosciutto cotto, pomodorini e origano, e ci sono delle altre che c'è speck e rucola. Tutta fantasia della Nadia questa? Anche sì.
Ciao ragazzi, alla prossima cantierata.